Sì Cos'è le dite? Le mande? Viola di un canto! Oh, straia! Quando fai la maura è bella è slempica che è proprio una sfortuna Perché tutti al fatto scalvani insi tefani la servo, la puttana? Voi contadini, avete la testa dura Se sei niente in Urano, avendo stai in Urano Qui vengono su anche da spi Se niente a fare la guerra, la vuoi fare della parte di chi vince Eh, hai vretto in vain per sapere chi vince Della storia che è piena di guerra Chi si n'infrega la storia che c'è la fa Andone, moriamo di casa! Bisogna andare Cos'è volo la sera il nostro fiù Cosa c'è Martina? Cosa c'è Martina? Eh! Andè! Andè! Andè incisa! Che l'è? Tira il mio camionetto! Eh! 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 Parla! Eh! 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 Tutti noi siamo Quello che ci hanno insegnato ad essere Dondin, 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 Donnani Eh! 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 Rauですi! Eh!